Il boschetto, un boschetto è spuntato questa mattina in mezzo a una verde e tente collina. Otto piccoli alberi come amici vicini somigliano proprio a otto bambini. I bambini si sa, non sanno ballare, ma una cosa importante fa non spiegare. Apre l'icura di me e saldare la natura, io sarò la ombra della calomura, un cuscino di foglie per una dormita, un verde profumo di aria di vita. Con i miei lami a braccio e sereno discegno un ponte sull'arco valeno, la foglia somiglia con piccola mano per fare ciao un amico lontano.